5, 4, 3, 2, 1, vai, tornante destro, accenno destro subito, sinistra, 2 lunga lunga rotta, 20, tornante destro stretto, bene eh, accenno sinistro lungo, e al ponte destra 1, 2 tempi a palla al secondo, 20, tornante sinistro, 20, tornante destro sale molto, è questo eh, ritardalo, benissimo, 30, tornante sinistro, accenno sinistro, e destra 5, lunga, apre, 40, accenno sinistro, stai subito, tornante destro, destra 5, 30, dopo avvallo ritarda anche questo, tornante sinistro, accenno destro, e al cartello accenno sinistro lungo, vai, 30, accenno sinistro vai, e alla zebra a destra 5, 2 tempi, lunga lunga, in accenno sinistro, 30, al cartello accenno sinistro, occhio all'interno, e al cartello tornante destro, ai cartelli accenno destro avvalla, 30, accenno sinistro, sinistra 3, stai per destra 5, apre, vai, 30, destra 4, in sinistra 4, cartello, sinistra 5, vai, 100, accenno destro, 50, tornante sinistro, accenno destro vai, in accenno sinistro vai, e destra 2 stai per sinistra 2, stringe, destra 5, lunga vai, 20, accenno sinistro vai, 50, al rail, tornante destro, accenno sinistro vai, casa, sinistra 5, 40, destra 4, in sinistra 4, sale, accenno destro, in accenno sinistro, bravo, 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 e alla chiesa, pavé, occhio, gigante a destra, destra 2, in sinistra 2, destra parziale di prima, 100, scende, destra 5, lunga, zebra a sinistra 3, 200, rail, occhio, destra 2, in accenno sinistro, in, occhio, destra 2, avvalla molto, per sinistra 5, apre, zebra, occhio, sinistra 2, gira stai per destra 2, 20, zebra, sinistra 2, stai per destra 1, avvalla, in sinistra 2, occhio esterno, e al ponte destra 2 chiude, 100, accenno sinistro, 40, occhio, è questa, sinistra 4, che alla zebra diventa 3, 30, destra 4, 200, rail, destra 2, in accenno sinistro, ok, zebra, sinistra 3, apre, 50, accenno destra 2, tempi, vai, zebra, sinistra 2, stai per destra 3, 50, cartello, accenno sinistro, in, destra 4, 50, garage, occhio, gigante a destra, stringe, scivola, ritarda tanto, destra 85, per sinistra 90, e occhio, destra 2, scivola, 30, fine pavé, sinistra 90, in versione destra, 40, chiesa, sinistra 4, a non tagliare, 200, sinistra 3, subito torna Antone destro, 200, torna Antone sinistro, anche qua eravamo pari, 50, accenno destra vai, accenno sinistro vai, 100, accenno destra vai, 100, occhio, destra 5, ma subito sinistra 2, accenno sinistro, accenno destra, sinistra 4, in accenno destra vai, accenno sinistro vai, 100, accenno destra, in sinistra 3, stai, per destra 4, 30, accenno destra, zebra, sinistra 2, stai, in destra 2, accenno sinistro, spiora, per destra 2, zebra, ritarda, destra 2, lunga lunga, gira gira, chiude alla terza, chiude alla terza, accenno sinistro, in sinistra 2, chiude scivola rotta, 80, zebra, destra 2, stai, per accenno sinistro, 30, accenno sinistro vai, 30, accenno destra, 30, accenno sinistro vai, in accenno destra, 100, fine, 6 e 30.